Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Barnaba! Che spogliato d'ogni bane terreno, da voi spontaneamente portato ai piedi degli Apostoli, nei primi giorni della loro predicazione. Foste dallo Spirito Santo riempito dei più particolari Suoi doni. Per cui, straordinariamente potente in opere ed in parole. Riportaste sempre gran frutto dalle vostre apostoliche fatiche. Soccorrendo i cristiani di Gerusalemme minacciati di terribile carestia. Colle e lemosine per vostra cura raccolto nella città di Antiochia. Ottenete a noi tutti la grazia. Di travagliar sempre con efficacia a vantaggio dei nostri fratelli. Onde assicurarci appresso Dio, e quella speciale misericordia che è promessa ai fedeli misericordiosi. E quella gloria particolare che è preparata, a tutti coloro che erudiscono gli altri nella giustizia. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Barnaba. Pregate per noi.